I gradi dell'aggettivo parte seconda. Va comunque sottolineato che alcune espressioni milanesi non trovano riscontro nell'italiano. Nel comparativo di uguaglianza l'uso dell'aggettivo compagne con significato di uguale o simile, lui le furbe compagne demi. Nel superlativo assoluto l'uso dell'avverbio cumè, uguale a molto, che però assume il significato opposto se usato ironicamente, le bel cumè, che significa le brut. Nel superlativo assoluto l'uso di un participio rafforzativo, che può essere passato, fermu in ciudà, o presente, cald, sbruient, in questo secondo caso il participio presente può essere ricavato dallo stesso verbo che ha originato l'aggettivo, participio passato, masara, masarent, o addirittura adattato all'aggettivo con forma di participio presente, che però, in modo autonomo, non esiste, ma viene usato solo nella specifica locuzione, neuf, nuent.